Le previsioni meteo in Sicilia per domenica 13 ottobre di Globus Television, domenica, rinforzo dell'anticiclone, giornata contraddistinta da generali condizioni di bel tempo, cielo sereno o al massimo poco nuvoloso su tutto il territorio, temperature massime fino a 28 gradi, valori notturni in contenuto aumento, venti deboli da nord, mari, martirreno da mosso a poco mosso, marionio da mosso a poco mosso, stretto di Sicilia poco mosso, Grazie a tutti